Bentrovati ad un altro appuntamento con l'almanacco di TRC. Oggi, lunedì 15 marzo, si festeggia Santa Luisa di Marillac. Luisa nasce nel 1591 a Ferrières e ha un'infanzia agiata. Dopo il 1604, morto il padre, viene tolta dal Regio Collegio e affidata a una signorina povera, forse sua madre, che l'avvia al lavoro. In questo periodo matura il proposito di farsi religiosa, ma i parenti la danno in sposa nel 1613. I frequenti colloqui con Francesco di Sales, incontrato la prima volta a Parigi nel 1618, aiutano Ludovica a superare le proprie sofferenze. Poi, nel 1624, grazie all'incontro con Vincenzo De Paoli, diventa cofondatrice dell'Istituto delle Fighe della Carità. Il significato del nome Luisa ha origine tedesca e significa donna illustre, ed è padrona degli assistenti sociali. Dice il proverbio: tutti i guai sono guai, ma il guaio senza pane è il più grosso. Sono nati oggi Cesare Beccaria, non vi è libertà ogni qualvolta le leggi permettono che in alcuni eventi l'uomo cessi di essere persona e diventi cosa. È una delle sue riflessioni più significative, che lo pongono tra i padri del pensiero occidentale moderno e tra gli intellettuali più rappresentativi dell'illuminismo italiano. Sabrina Salerno, cantante showgirl dal fisico prorompente, è stata una sex symbol negli anni 80 che l'hanno vista alla ribalta in TV e sui palcoscenici. Auguri invece a Daniele Simeoni, pallanuotista che compirà gli anni il 19 marzo. Il 15 marzo del 1906 nasce la Rolls-Royce, la doppia R più celebre nel mondo delle quattro ruote. Sublime sintesi di lusso ed eleganza, comparve sulle strade della vecchia Inghilterra all'inizio del Novecento. La storia ebbe inizio con l'ingegnere inglese Sir Frederick Henry Royce, che dalle gru elettriche passò a costruire automobili. La sua Rolls 10 due cilindri conquistò Charles Stewart Rolls, concessionario d'auto, al punto che i due decisero di mettersi in società fondando la Rolls-Royce. Chi non ha mai commesso un errore non ha mai provato nulla di nuovo, Albert Einstein. Vi aspetto per il prossimo almanacco.